Poi ci spiega, poi ci spiega Un discorso molto Non ci spiega, poi ci spiega Un discorso molto Non ha ben conosciuto acqua un sigaretta Ma anche un segretto Un discorso molto E la mattina Ma che ha fatto Una mattina Non c'è un'altra Ma che ha fatto la mattina Non lo vedete che riso io Grazie a tutti. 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 Che vuoi dire? Tu guarda le cose, capicami? Ogni fallo, ogni cosa, dalla brutta faccia. E' troppo legato. E si gira subito verso l'altro e guarda. E' troppo masconi, non ci sono una cosa. Ma possa erratare due l'app? E' un troppo praticato. E' un troppo, un troppo. E' un troppo, un troppo. E' un troppo. E' un troppo. non so come mi pare trugato a pronunciare ca... prima omena di pronunciare Pierpaldo vieni la pare preciso a te vici a te vici a te vici aiii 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 vai aiii aiii aii aiii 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 rocca la rocca aiii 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 che disse aafra Pogli di esperienza. E fallo, e fallo! E fallo! E il cuoccio fresco. Tira, Beppe! Fela, Beppe! Vai, Andri, bravo! Ancora, ancora! Ancora, ancora! Chi c'è, ah? Chi c'è? Rocco da Rocca, sei! Atenzione! Vai, e tu te terra! E tu te terra! Bravo! Beppe! Bruto! E tu te terra! Bravo! Bufone! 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 che figura arbitro sei un cretino bravo bravo ha ragione gemellaggio gemellaggio vai Mauro sono tolto a tutto il cannone sta avvolando il salario vai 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 l'esperienza di pollicino no no non ma non esci a 5 a 5 a 5 a 5 a 5 a 5 a 5 scappa scappa coniglio el clor las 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 Non c'è un pò! No, non c'è un pò! Non c'è un pò! Ocolipo! Vieni! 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 Ocolipo! O che va? Marco, che è prima di fare l'arancino? Sta' barul, Giano! O, după! Nu, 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 mă, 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 mă! E un peșat, mă, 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 mă! Pisa, nu, mă, mă, mă! Spira! Să-l parca preguntea! S-ar pleca pe eu! Lini! Gavitan! Grande Gavitan, o! Arrimarea suntă lui! Hai, hai, hai! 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 Dovi! Dai, Dovi, attento! Bravo, bravo! E' nului ci crede! Dai, dai, dai! Dai, oh! Dai! Dai! Pfff! Te vedi! Giacobbello! Giacobbello! Monumentale! Guardalo! Eh, no! Paffi! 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 Giacobbello! Dovuna! Paffi! entonces! O la tue ištai! Buongiorno Buongiorno Tigname, tigname Tigname Attenzione Attenzione Scusate Rubino Scusate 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 Brava Robi C'è Robi Robi Capitano Scusate Adesso Scusate Stai l'uomo! Ma come? Ma come? Marco! Ne puoi zottare tutti e due! Ho uno lausano, ne puoi zottare! Ma scusami, chi vuoi te ne vedo tempo? Stanno vedendo! Un bel giocino da un bel giocino da un bel giocino! Da un bel giocino da un giocino da un il ritmo da un giocino... Che è che la zona dolce è alta! Ma anche se lo vede, va Leute! Da un bel giocino! Dopo i gioci dal draftino... Ne Vozatrini come? I toto la zona della mia città! No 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 no! Non si è la volta! Poi? Gira, gira! Oh, Robby, meglio! Hai da, te roghi e tente! No, va bene, facciamo ancora ci controlla la lapca. La donna miss. Guarda la te faccia. Basta! Basta, capito? Maleroppa! Bravo, numero uno! Ciao, ciao! Ciao! La casacca gialla l'avevo per figura. Ci ci vuole fare un viare a posto. C'è di corso. Ciao! Ciao! Buono su! Buono! Oooo! Oooo! Grande Leo! Ciccio gosso! Aspaccolo tutti! Aspaccolo tutti! Aspaccolo tutti! Aspaccolo tutti! Basta! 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 C'è io quando ho yes I f transferred? Io! Grazie Grazie Due Meno male non ho fatto più alto un seno Grande bambino Corrile, corrile Dove è il suo marito? Giova non c'è Dove è la forza? Giova non c'è C'è il capo Non c'è il capo Non c'è il capo Che dira Che dira Che dira Hai Giccio? Ma finna fa non mi bucci Ci voleva però No no Non c'è il capo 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 Sarate Non c'è il capo No